Rado vai, almeno Ah, ma qui da, di nuovo dove siamo a rischio di conoscere Sei qui, ioends Non lo volevoıyor ho vissuto Credici un po' anche tu Di più davvero Dovendiamolo quel maschio Occhiato Dai dai Ma faccelo il buono Ti è la seconda Strano eh Siamo in 4 In salita Strano veramente Sto qua Anche la stomaca in cuore Non male questa inclinazione Sì sì Questo è regolare Quindi spara il primino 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 Non c'ho paura No no Sì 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 Sì, guarda, c'è una birra notte Passati sopra E' la single band No, c'è la marcia La togliamo Eh no, ma perché c'è 4x4 in sedita Sì, guarda, c'è un po' di qua Sì, guarda Guarda quanto la gicchia è piena di... Ma io non piaci Però ti facciamo un attimo Eh, mi sa che stai a sbordare aperto, ma la guai è tutta accesa Adesso sono neanche... eh, secondo te questo qui c'è il sensore della sbordare aperto Illuso, illuso E quindi ti senti se non sbordare aperto, hai capito? Non ridere, eh Tu vuoi morire così? Non ti stai toccando, io Stavo toccando